Incontro A buon mercato A buon mercato Azienda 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 Differenza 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 Ragno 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 Palazzo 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 Secolo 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 Strano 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 Guadagno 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 Incontro Incontro A buon mercato A buon mercato A buon mercato Azienda Azienda Dove Plante Ragna Puoi Coto Magno Sirene Cosa pazzo corona corona secolo strano strano guadagno guadagno diplomato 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 forma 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 disco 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 come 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 preferire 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 perdere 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 dormire? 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 straniero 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 poteva contenere contenere diplomato forma disco disco come come preferire preferire perdere perdere dormire dormire? dormire? straniero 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 contenere contenere dove? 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 per favore per favore per favore per favore importante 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 soleggiato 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 campo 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte perché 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 intelligente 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 simpatico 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta dove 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 per favore per favore per favore importante importante l'ostante soleggiato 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 campo campo nuovo da qualche sole tra da qualche parte Perché Perché Intelligente Intelligente Simpatico Simpatico A voce alta A voce alta Spiaggia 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 Sì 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 Rifiuto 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 Citare Cucina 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 Assistere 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 Rifiuto Rufi leggere spiaggia si rifiuto rifiuto citare citare cucina cucina assistere assistere sabbia sabbia ruvido ruvido vero vero leggere leggere macchina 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 salato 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 maniglia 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 signore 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 capire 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 coraggio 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 moderno vita vita un altro un altro affamato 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 macchina salato maniglia maniglia signore signore capire capire coraggio coraggio moderno moderno vita vita un altro un altro affamato affamato accanto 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 soggetto soggetto questo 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 conservare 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 obiettivo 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 rompere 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 disegnare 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 cravatte cravatta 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 il quarto il quarto il quarto il quarto lagro l'agro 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 accanto accanto soggetto soggetto questo questo conservare conservare obiettivo obiettivo rompere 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 disegnare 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 cravatta cravatta il quarto il quarto il quarto l'agro l'agro rotolo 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 stanco aumentare aumentare polpo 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 ristabilire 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 confuso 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 aspettare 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 quotidiano quotidiano pellacanestro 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 rotolo Rotolo Misurare Misurare Stanco Stanco Aumentare Aumentare Polpo Polpo Ristabilire Ristabilire Confuso Confuso Aspettare Aspettare Quotidiano Quotidiano Pellacanestro Pellacanestro Stupido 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 Ulteriore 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 Pazzo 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 Persona Persona Secondo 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 Sono Ambulanza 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 Aderire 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 Indossare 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 Perdona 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Stupido Stupido Ulteriore Ulteriore Pazzo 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 Persona Persona Secondo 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 Ambulanza Ambulanza Aderire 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 Dietro a Irritato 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 Tranne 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Apprezzare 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 Spazzare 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 Senza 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 Continua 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 Salta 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 Ritorno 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 data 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 irritato irritato tranne tranne che cosa che cosa apprezzare apprezzare spazzare spazzare senza senza continua continua salta salta ritorno ritorno data data durante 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 tre prezioso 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 pacco pacco linea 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 sbucciare sbucciare mente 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 globo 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 pezzo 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 che lo i i i i i Ingegnere Ingegnere durante durante prezioso prezioso pacco linea linea sbucciare sbucciare mente globo globo pezzo contare contare ingegnare ingegnare volere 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 avventura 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 genitori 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 spiegare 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 insegnare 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 fra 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 qualcosa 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 primo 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 mossa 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 Tosse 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 Volere Volere Avventura Avventura Genitori Genitori Spiegare Spiegare Insegnare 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 Primo Mossa Mossa Tosse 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 Odiare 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 Bagno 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 Canale Meglio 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 Timido Timido Stare In Piedi Stare In Piedi Stare In Piedi Sopra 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 Ancora. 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 Odiare. Odiare. Privato. Privato. Bagno. Bagno. Tradizionale. Tradizionale. Meglio. Meglio. Timido. Timido. Stare in piedi. Stare in piedi. Sopra. Sopra. Creare. Creare. Ancora. Ancora. Sembrare. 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 Paura Presto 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 Passaggio Taglia Taglia Generale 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 Loro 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 Paura Paura Presto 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 Passaggio Passaggio Taglia Taglia Una Sacco Sacco Loro Loro Vasto Vasto Cinese Cinese Vaso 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Appartenere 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Roccia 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 Eccitare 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 Teatro Teatro Viaggio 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 Vaso Vaso Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Appartenere Appartenere Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Roccia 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 Eccitare Eccitare Caro Teatro Viaggio Condividere Condividere Difficile Graffiare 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 Dividere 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 Contro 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 Filma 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 Strisciare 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 villaggio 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 passo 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 bene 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 attento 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 difficile difficile graffiare graffiare dividere contro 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 film film strisciare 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 villaggio villaggio attento passo passo bene bene attento attento limite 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 lotto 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 vari utile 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 Portare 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 Mordere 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 Impaurito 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 Ragazzo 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 Palestra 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 Parete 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 Onesto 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 Limite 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 Lotto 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 Olareth Portare Orchlene Mordere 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 palestra parete onesto onesto guida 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 silenzioso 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 nessuno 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 desiderio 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa salvare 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 francese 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 permettere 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 tesoro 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 Maniera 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 Guida Guida Silenzioso Silenzioso Nessuno Nessuno Desiderio Desiderio Mal di testa Mal di testa Salvare Salvare Francese Francese Permettere Permettere Tesoro Tesoro Maniera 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 Fazzoletto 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 Castello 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 Quale? Mensola. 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 Incidente. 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 Elicottero. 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 Deve. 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 dolce gettare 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 terribile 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 fazzoletto fazzoletto castello castello quale quale mensola mensola incidente incidente elicottero elicottero deve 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 dolce dolce gettare gettare terribile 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 chiaramente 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 mezzo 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 LINGUAGIO ESSERE D'ACCORDO PURE ROSA IGNORARE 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 SOLITARIO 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 CITTADINA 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 CHIARAMENTE CHIARAMENTE MEZZO MEZZO CAPITALE CAPITALE LINGUAGIO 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 ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO PURE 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 LINGUAGIO SOLITARIO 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 CITTADINA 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 AL DI FUORI AL DI FUORI COLPA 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 Vista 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 « MALE» male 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 Corsa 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Colla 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 Lavanderia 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 Scambio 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 Scegliere Scegliere Al di fuori Al di fuori Colpa Colpa Vista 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 Male Canal Corsa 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 Ma Maggior parte Corsa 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 Ma lavanderia scambio cartone animato cartone animato cartone animato vertiginoso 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 sposare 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 interessante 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 fallimento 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 Primestre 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 Undicesimo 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 Noi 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 Gara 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 Causa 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Vertiginoso Vertiginoso Sposare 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 Interessante Interessante Fallimento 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 Trimestre Trimestre Undicesimo Undicesimo Noi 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 chiodo tirare tirare passatempo passatempo medicina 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 condanna spingere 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 condanna frase condanna frase condanna frase diventare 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 Fuga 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 Fornitura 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 Mercato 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 Chiodo Chiodo Tirare Tirare Passatempo Passatempo Medicina Medicina Spingere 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 Fuga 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 Fornitura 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 Mercato Mercato Passato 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 Fuga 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 grotta natale ottavo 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 una volta una volta una volta costruire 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 ricco ricco settimo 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 di fronte di fronte di fronte passato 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 anche se anche se camp...? puoi grotta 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 Una volta. Costruire. Costruire. Ricco. Ricco. Settimo. Settimo. Di fronte. Di fronte. Gusto. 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 Capitano. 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 Scalata. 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 Piatto. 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 Insieme. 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 Amaro. Amaro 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 Sangue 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 Lavoro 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 Rumoroso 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 Congratulazione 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 Gusto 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 Capitano Capitano Scalata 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 Piatto Piatto Amaro Insieme Insieme Amaro Amaro Sangue Sangue Lavoro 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 Atleti biased Lavoro Lavoro giungla sparare sparare pubblico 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 tavolo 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 di progettista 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 diverso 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 filato circo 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 corretta corretta giungla giungla sparare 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 pubblico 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 tavolo tavolo di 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 progettista progettista corretta diverso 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 corretto corretto corretta ordine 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 prestare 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 giornale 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 Premio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due In giro In giro In giro In giro Trova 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Vela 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 Aspro Ordine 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 Prestare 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 Giornale Giornale Premio Premio E' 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 Esquerda Trova i soldi, i soldi, i soldi, vela, vela, aspro. Aspro, serratura, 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 mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Comico. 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 Giro. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Prendere. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Cerchio. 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 Prendere. Paradiso. Paradiso. Fembre. febbre serratura mal di stomaco comico giro guarda roba prendere vicino di casa cerchio paradiso febbre febbre seguire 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 drogheria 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 allievo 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 imbarazzato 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 preferito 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 isola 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 alt tra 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 costa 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 la il Diffusione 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 Seguire Seguire Drogeria Drogheria Allievo Allievo Imbarazzato Preferito Preferito Isola Isola Altro Altro Tra Tra Costa Costa Diffusione Diffusione Nolloso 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 Lingua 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 Pericoloso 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 Minuscolo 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 Intelligente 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 Hanke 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 Miracolo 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 Riempire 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 Cioccolato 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 Pratica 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 Noioso Noioso Lingua Lingua Pericoloso Pericoloso Minuscolo Minuscolo Intelligente Intelligente Anche Anche Miracolo Miracolo Riempire Riempire Cioccolato Cioccolato Pratica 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 pesante dolore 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 famoso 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 box auto box auto box auto box auto abbraccio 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 o o o o o trascorrere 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 rac gay raccontare raccontare rbor raccontare raccontare Sentire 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 Pesante Pesante Dolore Famoso Famoso Box auto Box auto Abbraccio Abbraccio O O Trascorrere Trascorrere Dovere Dovere Raccontare Raccontare Sentire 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Perfezionare Accedere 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 Parimento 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Calma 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Confortevole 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 Capace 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 Cura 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 Ufficio postale Ufficio postale Perfezionare Perfezionare Accedere Accedere Pavimento Pavimento Escursioni a piedi Escursioni a piedi Calma Calma Due volte Confortevole Due volte Confortevole Confortevole Capace Capace Cura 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 Ascolta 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 Dito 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 Fredda Fredda Pensare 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 Spazio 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 Dimenticare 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 Storia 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 contanti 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 classe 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 grado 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 ascolta ascolta dito dito fritta fritta pensare pensare spazio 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 dimenticare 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 storia storia contanti contanti classe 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 grado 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito appena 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 raccogliere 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 affortunato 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 patata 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 Martello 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 Abbastanza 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 Maleducato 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 Gattino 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Appena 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 Raccogliere Raccogliere Marmellata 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 Fortunato Fortunato Patata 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 Martello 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 Abbastanza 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 Maleducato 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 Gattino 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 Crescere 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 Dentifricio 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 splendere conoscere conoscere mostrare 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 nulla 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 introdurre introdurre luminosa luminosa crescere crescere olio olio splendere splendere conoscere conoscere mostrare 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 scogliattolo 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 cartello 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 corto corto qualunque qualunque aspettarsi aspettarsi potrebbe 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 marzo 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 diligente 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 copia copia smussato smussato scogliattolo scogliattolo cartello cartello corto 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 qualunque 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 aspettarsi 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 potrebbe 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 marzo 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 diligente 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 coppia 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 di servire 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 vacanza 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 dare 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 giapponese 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 metallo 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 favore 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 paio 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 poesia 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 sciopero attraverso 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 servire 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 vacanza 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 dare dare servire per servire per servire e servire per servire attraverso attraverso bloca messaggio bloccare bloccare blocco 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 loz car Grido. Ottenere. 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 Ladro. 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 Pulito. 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 Discutere. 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 Sveglio. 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 Pigro. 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 Movimento. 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 Vario. Vario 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 Bloccare Bloccare Grido Grido Ottenere Ottenere Ladro Ladro Pulito Pulito Discutere Discutere Sveglio Sveglio Pigro Pigro Movimento Movimento Vario Vario Volontà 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 Credere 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 Velocemente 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 Erba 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 Stazione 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 Da Da Ombrello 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 Morto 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 Regalo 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 Celebrare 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 Volontà Volontà Credere Credere Velocemente Velocemente Erba Stazione Stazione Da Da Ombrello Ombrello Morto Regalo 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 Celebrare Celebrare Così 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 Bolla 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 Lamentarsi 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 Frustrare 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 Abitudine Cabine Abitudine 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 discorso scacchi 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 suolo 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 lacrima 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 saldi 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 così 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 bolla bolla lamentarsi frustrare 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 abitudine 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 discorso discorso scacchi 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 Saldi. Avviso. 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 Guaio. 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 Proprio. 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 Posare. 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 Fissare. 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 Pilota. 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 Soffio. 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 Arrabbiare Significare Arrabbiato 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 Liscio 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 Avviso Avviso Guaio Guaio Proprio Proprio Posare Posare Fissare Fissare Pilota Pilota Soffio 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 Significare Significare Arrabbiato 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 Liscio Liscio Amichevole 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 Dizionario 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 Nervoso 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 Parecchi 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 Momento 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 Stagno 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 Esprimere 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 Jovene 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 Angelo Delizioso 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 Amichevole Amichevole Dizionario Dizionario Nervoso Nervoso Parecchi Parecchi Momento Momento Stagno Stagno Esprimere Esprimere Giovane Giovane Angelo Angelo Delizioso Delizioso Meravigliarsi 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 Riparazione Museo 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 Copia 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 Questi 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 Crepa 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 Presto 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 Miente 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 Già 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 Sedersi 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 Meravigliarsi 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 Riparazione Riparazione Museo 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 Copia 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 Questi Questi Cor Imagina Crepia Crea Crepia Crepa Cresto Crepa Crepa già sedersi polvere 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 spesso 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 immagine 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 perdonare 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 nascondere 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 scusarsi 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 bisogno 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 programma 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 ecotthat autri Harvard Polvere polvere spesso spesso immagine immagine perdonare perdonare nascondere nascondere scusarsi scusarsi rispetto rispetto bisogno bisogno sesto sesto programma programma scienza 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 università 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 taxi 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 starnuto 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 comunque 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 certo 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti lupo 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 OCEANO SCIENZA UNIVERSITÀ TAXI STARNUTO COMUNQUE COMUNQUE CERTO CERTO MAL DI DENTI MAL DI DENTI LUPO LUPO FIDUCIA OCEANO OCEANO OGNI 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 PETTINE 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 SOLO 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 ARACHIDE ENTRATA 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 GENERE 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 METÈ METÈ DENTRO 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 MAI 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 OGNI OGNI PETTINE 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 GENERE SOLO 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 ARACHIDE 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 ENTRATA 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 GENERE GENERE METÈ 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 mai